il meglio degli Asura non è il meglio dei Deva. Quindi ognuno fa il proprio meglio e avanti, avanti, anche tu devi fare il tuo meglio, come io devo fare il mio meglio. E noi non siamo mai chiamati a rispondere se non abbiamo fatto il meglio di altri, no, il meglio nelle circostanze in cui eravamo. Quindi il tempo, il luogo, le circostanze, in ogni caso in cui noi abbiamo agito, se abbiamo fatto il nostro meglio, non è un meglio generico, ma è meglio per ciascuno di noi. Krishna infatti a Arjuna dice fai il tuo meglio, fai quello che è il tuo dovere, capito? Non ti curare se altri lo fanno, no, tu fai il tuo dovere. Vorrei aggiungere quello che hai detto tu, Daniela. Vorrei premettere che la dimensione è mia, quindi io dico che è la dimensione mia, che è proprio quel che mi anima. Io ritengo che l'azione esteriore prioritaria è quella di far cessare la conflittualità in corso, ma a tutti i livelli, non soltanto la guerra che sta diventando o che sta pericolosamente avvicinandosi a una guerra nucleare, ma la conflittualità anche nelle persone che incontriamo, perché non dovete separare la conflittualità individuale dalla conflittualità collettiva, perché è la conflittualità individuale che rende possibile ai manovratori oscuri di organizzare guerre sul piano collettivo senza una rivolta, senza una dissociazione sul piano individuale. Non possiamo lamentarci poi di che cosa avviene a livello collettivo. Poi andremo a vedere come gestire questa trattativa. Ma ora quello che è necessario e straordinariamente urgente è operare contro la conflittualità. Operare contro la conflittualità, primo passo è non prendere parte alla conflittualità. Primo passo, parte sempre da noi, tutte le cure partono da noi. Quelli che vogliono curare la società e hanno un sacco di problemi personali, ma che vogliono curare? Prima devono risolvere, e risolvendo i loro problemi risolvono i problemi della società. Certo, in maniera microscopica, ma se questo fenomeno cresce, non è più microscopica, diventa macroscopica. È una pretesa, proprio un errore di impostazione, voler risolvere i problemi di altri senza curarci dei nostri. No, dobbiamo curarci dei nostri. Il viaggio comincia da me. Ognuno deve dire, ognuno deve pensare, non posso andare nowhere, come dicono gli americani, nowhere, da alcuna parte, non posso andare da alcuna parte se non parto da me. Quindi quello che voglio vedere trionfare nel mondo, la pace, e più che la pace, ahimsa, alfa privativo, himsa, nuocere, magari si traduce anche con violenza. Deve partire da me questo fenomeno di ahimsa. Devo non fare violenza a me e agli altri come a me. Persone che fanno violenza a sé, l'alcol, il tabacco, le droghe, parole scorrette, parole aggressive, duplicità, ipocrisia. Quella è una violenza tremenda che le persone fanno a se stesse e in parte anche agli altri. Cosa sto dicendovi? Che è inscindibile io e noi, inscindibile sul certo piano, e su un altro piano si deve scendere, altrimenti non ci sarebbe
la definizione di persona, se no diventiamo la società alveare, col pensiero unico dominante e la cessazione o atrofizzazione di qualsiasi altra forma di pensiero. Ecco, se una volta c'era la fantasia, il sogno, l'utopia, e oggi è ancora peggio, non c'è più nemmeno l'utopia. Le persone sono rimbambite, sono devitalizzate, totalmente prive di una loro capacità di stare in piedi da sole, perché non hanno un autopensiero, perché non hanno sviluppato una capacità autonoma di pensiero. E questo seminario con questi argomenti dovrebbe incessantemente indurre tutti coloro che ne vengano a conoscenza, magari lo potete condividere con quante persone volete, in maniera proprio che persone possano ragionare su questi temi e avere anche la soluzione. Io la definisco Daivi Varna Ashrama Dharma. Daivi Varna Ashrama Dharma.